Eder Production, Isole Sparse, Renato De Paoli. Oggi martedì 2 novembre 2010, seconda edizione del news giornale notizie speciale maltempo alluvione su Vicenza e il Veronese. Allora, per cominciare cerchiamo di dare delle notizie fotografiche tratte che ci ha mandato Sole Sokol, che però sono foto di Amedeo, dal profilo di Amedeo, che fonte Amedeo Tosi, fotografie dell'1/11/2010 da San Bonifacio, allarme torrente Alpone. Vediamo questa prima immagine, dopo la commenteremo insieme. Alle ore 11, l'1/11/2010 San Bonifacio, ore 19:30, Palaferoli, traffico interrotto lungo la strada Porcigliana. Vediamo, una delle poche arterie statali in grado di collegare Vicenza con Verona e l'autostrada. Questa invece è una foto di San Bonifacio alle ore 13:30 in località Motta. Vediamo il corso pieno e una ruspa. Questi San Bonifacio, ore 13:30, località Motta. La protezione civile è in movimento. E qui è San Bonifacio alle ore 13:30, sempre località Motta, una ruspa e protezione civile in movimento. E qui abbiamo San Bonifacio 13, sempre la stessa località, il ponte che ormai è lambito in maniera evidente dall'acqua dell'Alpone, famoso per la guerra napoleonica, gli invasioni in Veneto. Località Motta, ancora quest'altra, il torrente Alpone. Foto, tutte queste foto sono di Amedeo Tosi, ce le ha inviate gentilmente, ce l'ha fatto notare Sole Sokol, che le ha viste. Ringraziamo per ora il nostro corrispondente Amedeo Tosi. E questo è il Palazzo Ferroli. I volontari della protezione civile dell'intera provincia di Verona, la Croce Rossa, la Caritas, i carabinieri in congedo stanno allestendo presso il nuovo Pala Ferroli, Palazzetto dello Sport di San Bonifacio, un centro di ospitalità per gli sfollati rimasti senza tetto. È previsto l'arrivo di non meno 3.000 persone. Questa fonte è Amedeo Tosi. Va bene, questo invece è a San Bonifacio alle 19:30 al Pala Ferroli, attrezzature per la protezione civile, soccorso. Questo è un faro, una torre faro. Eccoci, torniamo in diretta. Qui dietro abbiamo allestito delle carte geografiche della città di Vicenza e vi facciamo vedere le zone più alluvionate. Come avevamo detto prima, è il quartiere San Pietro, ma anche il quartiere Belluzzi, la zona stadio, non precisamente, ma via Belluzzi e via Martiri della Libertà, ma in particolare via Belluzzi. I garage sono completamente sott'acqua, automobili per danni per decine e decine di migliaia di euro per ora solo in quel luogo qua, e per ora nessun intervento per estrarre le auto, ma possono stare lì, però poi bisognerà trovare il sistema. Questa è una vecchia pianta di Vicenza, come si può ben vedere Vicenza era un'isola e l'acqua ormai ha circondato la città, ha messo sotto un 30% della periferia ovviamente, ma anche il centro storico in questo punto particolare a San Pietro. Abbiamo fatto vedere le immagini ieri del grande allagamento, e qui sotto ne abbiamo un'altra carta che dimostra che ieri l'acqua in piazza Matteotti, alias dell'isola, era completamente invaso dall'acqua. In questo punto
il retrone, il Bacchiglione scende verso direzione Padova, per intenderci, Longara, e qui debordava, fuoriusciva e andava dentro nel retrone. Questa zona era isolata, e poi tutto il quartiere San Pietro, che era questo, anche la zona Vicenza, Ponte Pusterla era allagata. Bene cari amici, per ora ci pare sufficiente, ci aggiorniamo, sono le ore 7:30 di martedì 2 novembre 2010. Alla prossima, grazie se mi avete ascoltato, arrivederci.